Repubblica dai Einaudi le veglie della ragione. Strada è una firma eminente del Corriere della Sera, ma anche in via Solferino vale il detto che nessuno è profeta in patria. Il 19 marzo l'inserto Cultura del Corriere anticipa un brano del libro, ma li affibbia il titolo di Il vizio della ragione. Strada scrive una lettera che viene pubblicata il 20 marzo, ma non ce la fa a correggere l'errore, perché stavolta il libro è chiamato Le veglie della religione. Così il 21 marzo nuova lettera al Corriere del seccatissimo Strada. Con piacere preciso ancora che il titolo del mio nuovo libro è edito da Einaudi Le veglie della ragione, e non quello nuovamente storpiato dalla mia precisazione di ieri. E questo è il camposanto della titolazione. Anch'io ho fatto i miei danni. Voglio ricordarne uno, il più impudente. Poco dopo il conclave che aveva eletto Papa Giovanni Paolo II riassunse una sofisticata e giustamente cauta ricostruzione di un vaticanista di Repubblica in un secco titolo di prima pagina che, tra virgolette, metteva in bocca ad un cardinale spagnolo una frase decisiva mai pronunciata. Al Corriere epoca ottone qualcuno invece confuse il piede, unità di misura inglese, con il metro e annunciò in un titolo che era stata varata una portaerei lunga 1 chilometro. Altro titolo, questa volta di Repubblica. È morto lo storico Duilio Susmel, scrisse l'opera omine di Mussolini. Lettera Repubblica del marzo 86 firmata fra gli altri da Luigi Cancrini, Lidia Menapace e Rinaldo Scheda. Leggiamo sulla prima pagina che 1500 sandinisti hanno invaso l'Honduras. Troviamo a pagina 9 un titolo in cui si dà ancora una volta per buona la stessa accusa. Verifichiamo poi nel testo che il verbo invaso diventa verbo invaso, che il governo nicaraguense ha ripetutamente smentito e che non è stato possibile a nessun giornalista verificare l'attendibilità della notizia fornita dall'Honduras. Ed ecco una nota redazionale del manifesto del 31 marzo 86. Dobbiamo proprio scusarci con Vittorio Fo, al cui articolo, pubblicato sulla prima pagina di ieri, abbiamo apposto il titolo Alta e licenza Ciputi, titolo che contraddice il testo. In secondo luogo, scuse secondarie ai nostri lettori. Tutti avranno capito che il titolo non aveva senso. Ma chi mai licenzia Ciputi? Questo ha scritto Vittorio Fo. Ciputi è eterno come il lavoro, come l'intelligenza dell'uomo che lavora. Talora è umano, dormono anche le grandi firme. Natalia Spesi, sempre brillante e precisa, va a Firenze e scrive. La massoneria a Firenze non ha niente di esoterico e di misterioso, anche perché dicono i massoni un fiorentino su 10. La notizia è così forte che si scarica sul titolo dell'inchiesta. Firenze è tutta una loggia, 1 su 10 è massone. Ma poiché gli abitanti di Firenze sono 470.000, i massoni risulterebbero addirittura 47.000. Dove possono riunirsi? Forse allo stadio di campo di Marte. Bocca va a Trapani e scrive un graffiante reportage sulla mafia locale. Fra gli intervistati c'è il prefetto di Trapani, il dottor Ferranda. Bocca lo cita 3 volte, ne riferisce le parole, lo descrive altissimo, magro e pallido, come un santo di El Greco. Tutto esatto, tranne il nome. Pochi giorni dopo, con lealtà, Bocca avvisa i lettori di Repubblica.
Per un'errata trascrizione dei miei appunti ho scambiato i nomi. Il prefetto di Trapani si chiama Sergio Gimilara. Me ne scuso con i lettori e con l'interessato. Qualche tempo prima Bocca aveva resuscitato il maresciallo Andrei Greco, già ministro della difesa in URSS, ed era stato subito corretto da un lettore dell'Unità, Giancarlo Carminati di Milano. Greco è morto da alcuni anni. Non è bene confondere i vivi con i morti, anzi in qualche caso è persino peccato. Sul capitolo nascita scivola invece Lieta Tornabuoni. Un giorno sulla stampa nella rubrica Persona annuncia: il PSI ricorda Naturati nel paese natale, Conza, provincia di Avellino, a distanza dal capoluogo 81 km, abitanti 2270. Lieta viene presa in castagna da un lettore, Aldo Sandullo, residente a None, Torino, ma si presume di Natalia Irpini, che scrive: la cosa mi ha prima stupito e poi riempito d'orgoglio e insieme di vergogna, perché ignoravo che il grande Filippo Turati fosse un mio conterraneo. Ma mi sono dovuto subito ricredere, infatti dopo una breve ricerca ho scoperto che Turati è nato a Canzo, Como e non a Conza, Avellino. In una morte presunta inciampa uno dei signori del giornalismo italiano, Domenico Bartoli, il 22 febbraio 1985 sul giornale montanelliano. Comincia così una recensione ad un saggio di Alberto Ronchey. Da quando Fortebraccio, Mario Melloni, lasciò la sua rubrichetta polemica sull'unità, qualche cosa ci manca. Dovette essere molto peggio per lui, tanto è vero che morì poco più che ottantenne, dopo aver interrotto i suoi mordaci esercizi che forse lo tenevano in vita. Il giorno successivo, sempre sulla terza pagina del giornale, Bartoli ammette lo spiacevole errore e rivela che Fortebraccio è vivo. Mi scuso di questa svista con il nostro lettore e soprattutto con Melloni stesso, che da uomo spiritoso certo sorriso. Egli conosce del resto quanto un giornalista sia esposto a commettere errori anche più gravi.